Un posto a parte di grande rilievo nell'opera di Machiavelli occupano gli scritti letterari, in primo luogo il teatro. La traduzione dall'Andria di Terenzio, di datazione incerta. La Mandragola, 1518, uno dei capolavori del teatro cinquecentesco, attraverso la cui prosa aderente e pratica si delinea una vicenda comica all'apparenza, ma amara e pessimistica nel significato ultimo. E la Clizia, 1525, esemplata sulla casina di Plauto. Fra le opere in poesia, oltre ai giovanili canti carnascialeschi e le rime varie, sono da ricordare il poemetta autobiografico allegorico L'asino d'oro, 1514, suggerito dalla favola dialogata di Plutarco il Grillo. I due decennali 1504-506, scritti in terzine ed endecasillabi ad esporre analiticamente la storia d'Italia a partire dal 1494. I capitoli, ancora in terzina, rispettivamente intitolati di fortuna, dell'ingratitudine, dell'ambizione, dell'occasione. Fra gli scritti in prosa ricordiamo Belfagor Arcidiavolo, novella scherzosa sopra il matrimonio e le disgrazie che esso comporterebbe. E il dialogo intorno alla lingua, 1515, di incerta attribuzione. Un interessante variopinto epistolare di oltre 300 lettere, infine, aiuta il lettore moderno nella ricostruzione della personalità dello scrittore. Un pessimismo eroico muove le pagine di Machiavelli e un'amarezza indomabile le rende affascinanti e sempre aderenti alla misura dell'impegno ideologico. I discorsi e il principe appaiono stretti da resistenti vincoli di interdipendenza e di reciproca integrazione. I primi diacronicamente disposti ad accogliere generalità e pluralismi, ad intendere lo Stato nella sua immutabilità al di là dei casi e degli individui, facendo risaltare più la tradizione e il giudizio etico sulle leggi che non il mero pragmatismo. Il principe invece, pur con una intonazione ancora dialettica, volto perentoriamente nella sua tagliente stringatezza a proiettare un esempio, un archetipo, sgombrando il campo una volta per sempre dall'ambiguità etica di un medioevo ormai tramontato. La stessa drammatica determinazione ritroviamo nel teatro, soprattutto nella Mandragola. Anche nella Mandragola, come nel Principe, la vittoria è degli uomini virtuosi. L'interesse individuale spazza pessimisticamente alla dinamica umana. La scherzo scompare di fronte al materialismo protervo di tutta la vicenda. Nata per un piacere dilettantesco dell'autore, la commedia diviene così corollario emblematico dell'opera del politico e dello storico. E poi qui è firmato RC, che dovrebbe che non si sa che cazzo voglia dire. Niente, non si sa cosa vuole dire RC. Boh. Riproduciamo quasi integralmente, sono stati tolti solo alcuni brani antologici. Il testo che Delio Cantimori ha scritto per la storia della letteratura italiana, quinto volume di Ettore Garzanti, e che resta uno dei contributi più importanti sul pensiero storico e politico del Machiavelli. Il ritorno dei Medici. Niccolò Machiavelli, nel dedicare a Zanobi
Buondelmonti e a Cosimo Rucellai i discorsi sopra la prima decada di Tito Livio. Dichiarava di avere in quello scritto dato il succo di quanto sapeva e di quanto aveva appreso per lunga pratica e continua lettura delle cose del mondo, cioè della vita politica, lunga pratica della storia politica, continua lettura. Nel 1518-19, quando è presumibile fosse scritta questa dedicatoria, Gerber, Nicola Machiavelli, die Schriften Ausgaben Ursetzungen seiner Werke 16-17, Jahrhundert, 1147 Facsimiles und Zerreichten Auszügen. Erster Teil. Die Handschriften, Gotha 1912. Sulla composizione dei discorsi si vede la comunicazione del Pincin, sul testo del Machiavelli, la preparazione alla prima parte dei discorsi, innanzi dall'Accademia delle Scienze di Torino. Eccetera, eccetera. Facciamo prima a inquadrare la nota a piedi pagina. Non so cosa vedrete. Mettete la luminosità sempre al massimo. Il Machiavelli aveva certo dietro di sé una notevole esperienza, in vero più di osservatore come segretario spesso inviato in missioni diplomatiche e politiche, delicate e di alta responsabilità. Ma sempre come segretario, dunque osservatore in buona posizione, ma non mai partecipa di primo piano, attivo e responsabile direttamente neppur come ambasciatore. Nonostante l'ingegno, l'acutezza e la dottrina che gli venivano riconosciute, il Machiavelli non fu mai chiamato agli uffici maggiori della Repubblica Fiorentina, che egli servì dal 1498 al 512. Ridolfi, vita di Niccolò Machiavelli, Roma 1954. Per l'esattezza, occorrerebbe ricordare gli anni di servizio dal 1521 al 27, ma si tratta di incarichi saltuari e di scarsa importanza. Al suo posto di segretario il Machiavelli non tornò più. Dopo che i medici ritornati l'ebbero fatto scacciare da ogni ufficio, la lettura e la riflessione della storia sulle istituzioni politiche antiche, specialmente di Roma repubblicana, e sulla storia, sulle istituzioni politiche, e sul carattere delle popolazioni italiane ed europee a lui contemporanee, erano destinate ad assumere carattere di maggiore continuità, poiché erano finite le mansioni che l'avevano tenuto occupato in viaggio di reclutamento nel contado fiorentino, in missioni presso l'imperatore, presso il papa, presso il cristianissimo, o nel quotidiano lavoro di cancelliere ed estensore di missive.